I sepolcri, io quando il monumento vidi, ove pose il corpo di quel grande, che tembrando lo scettro ai regnatori, gli allorne sfronda e alle genti svela, di che lacrime grondi e di che sangue, e l'arca di colui che nuovo limpo alzo in Roma, ai celesti, e di chi vide sotto l'eterio padiglion rotarsi più mondi, e il sole irradiarli in moto, onde all'angolo, che tanta ala vi stese, sgombrò, primo, le vie del firmamento, te, beata, gridai, per le felici aure pregne di vite, pelavache, dei suoi giochi a te versa a pennino, lieta l'air tuo veste e la luna di luce limpidissimi i tuoi colli, per vendimmi festanti e le convalli popolate di case d'oliveto, mille di fiori alcil mandoni incensi, e tu, prima, Firenze, si udivi il carme che allegrò l'ira del Gimbellin fuggiasco, e tu i cari parenti l'idioma desti a quel dolce di Callio Pelabro, che amore in Grecia, nudo e nudo in Roma, d'un velo candidissimo adornando, rendia nel grimbo a venere celeste, ma più beata che in un tempio accolse, serbi liti alle glorie, uniche forze, da che le malvietate alpi e l'alterna onipotenza delle umane sorti, armi e sostanze d'invadione d'aria e patria, tranne la memoria tutto. Che ove speme di gloria gli animosi intelletti rifulghi all'Italia, quindi tra remi di auspici, e a questi marmi venne spesso vittoria a ispirarsi, irato e pedra in umi, errava muto ove arno e più deserto i campi il cielo desioso mirando, e poi che nullo vivente aspetto gli molcia la cura, qui posava l'austero e aveva sul volto il pallor della morte e la speranza, con questi grandi abita l'eterno e l'ossa fremono amor di patria.